Circa 750.000 siciliani saranno chiamati al voto il 24 maggio. Si svolgeranno in quella data, infatti, le elezioni amministrative in 61 comuni della Sicilia. Lo ha deciso il governo Musumeci, che ha fissato per il 7 giugno la data dell'eventuale ballottaggio. Gli unici capoluoghi di provincia che andranno alle urne sono Agrigento ed Enna. Oltre che nei comuni il cui rinnovo degli organi amministrativi era fissato già per scadenza naturale, 53 enti, si voterà anticipatamente anche a Casteltermini in provincia di Agrigento, San Pietro Clarenza nel Catanese, Partinico e Termini Imerese in provincia di Palermo e Floridia nel Siracusano, attualmente commissariati, e a Camastra nell'Agrigentino, Bonpensiero in provincia di Caltanissette e Trecastagni nel Catanese, sciolti in precedenza per mafia dal Consiglio dei Ministri. Tra i comuni più grandi coinvolti, oltre ai due capoluoghi, ci sono Marsala nel Trapanese, Barcellona e Milazzo in provincia di Messina, Carini e Partinico nel Palermitano e Augusta in provincia di Siracusa. A essere eletti saranno 860 consiglieri. In provincia di Agrigento sono 8 i comuni che andranno al voto. Il capoluogo, Camastra, Cammarata, Casteltermini, Raffadali, Realmonte, Ribera e Siculiana.